il mio nome non ha importanza tanto la maggior parte delle volte la gente neanche se lo ricorda a volte io stessa me lo cambio perciò lasciamo perdere il mio nome va bene mi potresti definire anche fuggiasca però non esatto perché molto spesso noi corriamo in qualche posto e nello stesso tempo ne fuggiamo corriamo verso un amico che ci accetta e ci ascolti senza giudicarci quando sbagliamo mi deve essere permesso di sbagliare altrimenti come imparo quando fatichi così tanto per essere la principessina di mamma e papà e la loro gioia certe volte vorresti metterti ad urlare che ti lasciano stare e poi urli e nessuno ti sente vuoi trovare un posto dove tu possa essere confusa scocciata o solo tranquilla dove puoi essere semplicemente tu e va bene perché vuoi che loro amino te la vera parte di te ecco perché il mio nome non importa perché finché voi non amerete me neanche io mi amerò e allora